T'ho visto combinato parecchio e maluccio. E' il gioco della verità. Chiedi a Tommy dove era ieri sera. Stavo riflettendo sull'universo. Senti, ma l'universo aveva una taglia di reggiseno molto grande. Dai, Tommaso, dilla giusta. Ieri sera ero fuori come un balcone. Tommy, qual è il tuo sogno nel cassetto? Prima mi compro un comodino, poi ci metto in te un sogno. Ragazzi, la volete sapere, la verità? Non c'è più cornetto. C'è un filo di filo pieno, l'ho visto io.